Allora adesso parliamo di infiltrazioni mafiose a nord-est, bisogna combatterle, c'è anche una ricetta per farlo. C'era una volta la mafia della Lupara e della Coppola, dei piccoli padrini di paese in una società feudale. Ma quella è storia. Oggi la mafia è un'altra cosa, ha altri interessi, ha altri obiettivi. La criminalità organizzata è diventata manageriale, punta ai grandi business e i boss sono colletti bianchi. Il loro habitat è la finanza, l'economia, che dovrebbe essere il motore produttivo del paese e invece ha delle scorie, anche qui a nord-est. La cosa di cui dobbiamo essere coscienti è che questi affari sono possibili perché anche in territorio veneto ci sono pezzi di imprenditoria, pezzi del mondo delle professioni che svolgono servizi e cercano i mafiosi per fare affari con essi. È una minoranza, ma è importante trovarla, è importante espellerla per fare spazio all'imprenditoria sana. Abbiamo ricostruito le sentenze e le operazioni di mafia nel centro-nord Italia dal 2005 al 2014 e ne abbiamo recuperate 120, che vuol dire di media uno al mese. Un quarto dei soggetti che sono stati condannati in realtà non è condannato per i reati tipici, no? La pistola, la droga, lo spaccio, le armi, la prostituzione. È condannato perché amministratore o proprietario di aziende che supportavano e davano una mano alle varie organizzazioni criminali. Il Veneto possiamo dire che è una comunità da un punto di vista economico e sociale ancora sana, ma non è esente da questi fenomeni di infiltrazione, quindi bisogna mantenere la guardia molto alta e anche le istituzioni devono dotarsi di strumenti soprattutto di prevenzione e di diffusione della cultura della legalità. Cultura della legalità. È necessario vaccinare la società dal virus della mafia. Così nascono seminari come quello di oggi a Verona, finanziato dalla Regione Veneto e gestito da Avviso Pubblico, rivolto alle polizie locali, agli amministratori, ai cittadini. Tutti devono sapere, perché solo la conoscenza è nemica dell'ignoranza, della violenza, della criminalità. Il fine di questi corsi è molto importante, significa divulgare conoscenza corretta dei fenomeni e portare a conoscenza dei nostri amministratori veneti buone prassi messe in atto in territori dove già questo fenomeno si è presentato, perché vorrei ribadirlo che è possibile affrontare questi fenomeni e anche sconfiggerli.